va benissimo manifestare le proprie idee, rispettiamo però quello che viene prescritto dalla questura in questo caso con molta attenzione e soprattutto perché utilizzare Schio come un'arena, come un circo in cui sfogare le proprie ideologie. Questo lo trovo veramente scorretto. Io sono stufa di trovarmi in queste situazioni in cui non c'è rispetto per la città. Tuona il primo cittadino all'indomani della manifestazione e contromanifestazione in cui le forze dell'ordine hanno evitato lo scontro tra le parti. Sindaco che aveva già preso le distanze da entrambe le mobilitazioni. L'appello era quello di evitare di rendere la cittadina dell'Alto Vicentino un palco per dare adito ad uno scontro tra ideologie. Ad oggi non nasconde tutta la sua indignazione sull'accaduto. Certamente bisogna fare un focus e manifestare per denunciare un problema. Però io non credo che la risoluzione del problema sia venire a manifestare a Schio e poi addirittura andare in cerca dello scontro, perché poi alla fine era già stato tutto pensato, era per quello che non volevo che succedesse questo. Sugli eventi intervengono anche gli esponenti politici locali, richiamando l'attenzione sul rispetto delle regole e del confronto non violento, pur mantenendo posizioni diverse. Ferma, ripeto, la libertà costituzionale di esprimere idee e di esprimerle nel modo più opportuno, ma si devono esprimere in un perimetro di legalità. Va fatto sempre nel rispetto delle regole, nel rispetto di una dialettica politica che rimane all'interno di un dialogo civile, ovviamente. È giusto sempre manifestare, non è giusto secondo me che manifestino persone che mandano l'idea di voler sostituirsi allo Stato. La sicurezza è monopolio dello Stato,